Tu sei senza casco, espulso! Via! No, no, è così, non c'è verso, non c'è verso, non c'è verso! E' così da sempre! Guarda il pezzo di fettuccio, va Rocco! Rocco, prende il pezzo di fettuccio! Ehi, va com'è! Ehi, sei pelato però eh! Sei pelato pelato! Guarda che questo ci salta addosso eh! Occhio! Taci che oggi mi ha salvato, cazzo, c'avevo in tasca un biciare di benzina! Oh, qua il fiume! Arrivo, faccio per farla! Oh!